E sai Guido che non ci dovrei più pensare Quasi un mese che ci pensa ormai Allora, un ragazzo, un uomo degli amici O niente Eppure giro, giro a fare foto Questa è un po' la ruta di peri E' speranza che finisca Prima o poi la finirà La bicicletta La mia gara è la bicicletta e ho tanti amici Io no Due mesi che gira questo pensiero E poi, chi se lo so Avrà tanta valutazione questo video Non mi interessa Questa è la mia città Chiamo e rispetto Invece, boh Non si sa perché non dovrei amare A rispettare, dovrei dire che è brutta questa città A me piace questa città Grazie, arrivederci